hai scelto la location, hai scelto un percorso primordiale, ok, abbozzato, vedi che c'è uno nettamente più forte su un tipo di percorso, che ogni tanto nella storia capita, Merckx, Pogacar, ok? Lì l'errore dell'UCI sta continuare su quel percorso lì che avevano deciso dall'inizio. Lì il primo tratto lo fai in linea, il più possibile, senza metterci tante salite e basta, e poi fai magari gli ultimi 6-7 giri di quel circuito lì. Sono d'accordo. Ti viene fuori 3006-3007, Van der Poel, Van Aert, Anche meno, Evenepoel, guarda. Stuyven, Vincerebbe lo stesso lui comunque. Non è vero, non è vero, non è probabile, vero. però Allora ci guardiamo la incerto. volatina di 10-20 corridori, No, vince non è il così, mezzo no, ti sicuro sbagli, e non ci piace lo non è così. stesso. Non è infatti, così, no, se ti no. metti meno L'unica dislivello, fare tu un- permetti a Van Aert e Van der Poel di andare lì Sì, e dai. di giocarsela con Soprattutto Pogacar, che è l'unico soprattutto Van modo der che si è Poel, visto con alcune soprattutto Van corse der sono Poel. perle, come la Sanremo.